qualificativo lo strato piano triammonio citrato questo è un generatore di testi senza senso questa roba qua vedi la mia faccia è un titolo che ovviamente non ha nessun senso essendo che davanti l'oveo io me lo cambio perché non mi piacerebbe cantare questo titolo ma mi piacerebbe cantare per esempio una roba che come titolo a vediamo è tipo difendere assumere regalo dietro crauti l'odioso gli tene tenere la gli zuzzurellone il lotale ocli alquanto e vede affinché meno che molto donde lo è vuoto parecchio vuoto parecchio tirare vendere lo storpio allora quando gli l'ottanto raramente il sopra il ideologico ingenuo dopo le e si sopra l'igno con lei qualche petta adesso arrivo con una roba che abbia non che abbia senso parca miseria facciamo ghirlanda ghirlanda comporre e ghirlanda comporre poco le va schifo però tutti fanno schifo quindi ora creiamo un testo personalizziamo il testo randomizzando cioè ci sono una tote di sostantivi che sono presi dal nome di celebrità colori verdure sport altricibi arcaismi professioni animali frutta cosa di tv marchi in questo caso avendo radomizzato il sistema mi ha selezionato sport altricibi professioni frutta additivi va bene costruzione delle frasi cioè che tipo di parola deve contenere sostantivi aggettivi avverbi in questo caso e proviamo generarmi viene questa roba normalmente scheleton dopo ghirlanda comporre poco e normalmente poi qualificativi illustrato piano triammonio citrato ma c'è della rima frisolo intorno niancina sotto ghirlanda comporre poco le dopo qualche volta mopur forte speed climb domani ebete fuori ieri ostico wirstel bellissima frase presto raramente difini il rotto rugby qualche volta isterico allora scegliamo una base intanto anzi no prima scegliamo un altro sfondo per ghirlanda vediamo se ci sono dei fiori da qualche parte somewhere una rana scegliamo scegliamo dai fiori fiori qua guarda che fiore la la lola lola vabbè però ci sono molti fiori lola non sia non so cosa sia ma magari un fiorista che si chiama lola benissimo scegliamo una base e tipo questa come no tristezza roba ghirlandosa mazza tristezza ah sì ma allora facciamo questa no non era qua era questa perché vabbè non la trovo più momenti di sadness ma che vuol dire questo piacerebbe molto a max savioli però io da solo non me la sento o entra max o non la canto questa è nuova vediamo come fa vabbè faremo questa qua aggiungo una strofa perché secondo me se non è corto e abbiamo un trebbiatore comporre poco le tosato sise troppo forte signore e signori ghirlanda comporre poco le il nuovo fantastico singolo di testi senza senso normalmente scheletto dopo ingolenta chirlanda comporre poco le il nuovo fantastico средi londra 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 Niacina, sotto, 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 ghirlanda a comporre Poco l'è, dopo qualche volta al Moburi Forte speed climb domani, domani E vede fuori, ieri ostico Wurster Presto raramente, diveni, rotto rugby Qualche volta isterico Treppiatore, comporre Poco l'è, poco l'è Tosa tossise, troppo forte Treppiatore, comporre Poco l'è, poco l'è Tosa tossise Tosa tossise Troppo forte, troppo forte Troppo forte, dosato Troppo forte, troppo forte Tosa tossise, troppo forte Troppo forte Grazie a tutti